Pizza Che langorino, che fame Di chi è quella col salame? Ah, è per me! Risponde una voce Mentre la mia ancora cuoce Bevo un sorso d'aranciata Per spezzarla a lunga attesa Perché il tempo si sa appesa Per chi si è da senza portata Rinforzata al pomodoro? Ah, è mia! Rispondono cinque in coro Scusi E la mia col prosciutto Arriva, ora porto tutto Oh, che figura! Non volevo mettere fretta Ma con la pizza la calma mi difetta Perbacco! Già pregusto la prima fetta!